Vieni Ale. Sì la sto facendo vieni. Non dargli la schiena. Non dargli la schiena. Lui fa i cavoli suoi. Fermi. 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 La scena tanti. Non pensi che vieni a te? Fai spaventa e dormi. Che figata. L'abbiamo trovata solo lì. Alloseva a 2 metri. Hai fatto il video? Sì. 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 Sì.